La Osta, Elena Gallo Numero 2, Miss Piemonte, Virginia De Agostini Numero 3, Miss Lombardia, Vanilla Di Vanna Numero 4, Miss Trentino Alto Adige, Elisabetta Farruggio Numero 5, Miss Friuli Venezia Giulia, Martina Melato Numero 6, Miss Veneto, Carlotta Mantovanna Numero 7, Miss Liguria, Francesca Pesce Numero 8, Miss Emilia, Consuelo Babbini Numero 9, Miss Romagna, Sabrina Domenicone Numero 10, Miss Toscana, Chiara Paolieri Numero 11, Miss Umbria, Alessandra Placidilli Numero 12, Miss Marche, Cecilia Felici Numero 13, Miss Lazio, Barbara Salvati Numero 14, Miss Abruzzo, Paola Di Giovanni Numero 15, Miss Campania, Ilenia Abbate Numero 16, Miss Molise, Maria Pina Lemmo Numero 17, Miss Puglia, Francesca Giaccari Numero 18, Miss Calabria, Simona Marotta Numero 19, Miss Basilicata, Sabrina Imbriaco Numero 20, Miss Sicilia, Lucina Campisi Numero 21, Miss Sardegna, Roberta Dongu Numero 22, Miss Roma, Lara Basso Per le Miss Cinema, numero 23, dal Piemonte Anna Gigli Molinari Numero 24, dalle Marche, Nicoletta Acacia Per le Miss Eleganza, numero 25, dalla Lombardia Vanessa Marcandella Numero 26, dalla Campania, Lucia Barba Per le Miss Bioethic Sorriso Numero 27, dal Piemonte, Giorgia Vignetta Numero 28, dal Trentino Alto Adige Sabrina Miotto Numero 29, dal Veneto, Francesca Scapin Numero 30, dalla Liguria, Silvia Bianchi Numero 31, dalla Romagna, Micaela Croci Numero 32, dalla Toscana, Nancy Rolla Numero 33, dal Lazio, Laura Piovani Numero 34, dal Labruzzo, Daniela Cipollone Numero 35, dalla Puglia, Sabina Prete Numero 36, dalla Sicilia, Consuelo Pisano Per le Miss Sash, modella domani Numero 37, dalla Val d'Aosta, Irene Beccaria Numero 38, dalla Lombardia, Gabriella Capizzi Numero 39, dal Veneto, Michela Ravazzolo Numero 41, dalla Romagna, Marilena Fantini Numero 42, dalla Toscana, Eva Collini Numero 43, dalla Lombria, Silvia Recine Numero 44, dalla Marche, Barbara Marinucci Numero 45, dalla Lazio, Francesca De Natale Sipola Galiani Numero 46, dalla Campania, Liliana De Cicco Numero 47, dalla Puglia, Irene Blasotta Numero 48, dalla Calabria, Chiara Giordani Per le Miss Rocchetta Bellezza Numero 49, dalla Lombardia, Agnese Oltolini Numero 50, dal Friuli Venezia Giulia, Elena Venutti Numero 51, dal Veneto, Elisabetta Gallina Numero 52, dall'Emilia, Ingrid Borella Numero 53, dalla Romagna, Emanuela Valdi Numero 54, dalla Toscana, Antonella Di Giglio Numero 55, dall'Umbria, Paola Darpa Numero 56, dalle Marche, Tiziana Carnevale Numero 57, dal Lazio, Maria Assunta Ciaravola Numero 58, dall'Abruzzo, Maila Barchiesi Numero 59, dalla Calabria, Vicky Fontana Numero 60, dalla Sicilia, Chiara Sciacca Per le Miss Deborah, numero 61, dal Piemonte, Cristina Montu Numero 62, dall'Emilia, Valentina Fogliani Numero 63, dalla Romagna, Zeudi Conselvana Numero 64, dall'Umbria, Laura Scapigliati Numero 65, dalle Marche, Sara Concetti Numero 66, dal Lazio, Jenny Massetti Numero 67, dall'Abruzzo, Rubina Antonelli Numero 68, dalla Campania, Isabella Troisi Numero 69, dalla Calabria, Lorena De Napoli Numero 70, dalla Sicilia, Roberta Giarrusso Per le Miss Bella, numero 71, dal Trentino Alto Adige Patrizia Bezzui Numero 72, dall'Emilia, Silvia Vannini Numero 73, dalla Romagna, Paola Arangio Numero 74, dalla Toscana, Denise Marzuoli Numero 75, dalla Marche, Lucia Felici Numero 76, dal Lazio, Elisabetta Meschini Numero 77, dall'Abruzzo, Anna Lilla, Casa Santa Numero 78, dalla Campania, Maddalena Balestrier Numero 79, dalla Calabria, Italia Caruso Numero 80, dalla Basilicata, Francesca Perillo Per le Miss Triumph, Moda Mare Numero 81, dalla Val d'Aosta, Valentina Marfulli Numero 82, dal Veneto, Chiara Valentini Numero 83, dalla Liguria, Alessandra Villani Numero 84, dalla Romagna, Francesca Ronchi Numero 85, dalle Marche, Vanessa Recinella Numero 86, dal Lazio, Marianna Ioime Numero 87, dall'Abruzzo, Maria Cristina Di Marco Numero 88, dalla Campania, Viviana Baccarella Numero 89, dalla Calabria, Daniela Ferolla Numero 90, dalla Sicilia, Annalisa Grammatico Per Meri, ragazze in gambissime Numero 91, dalla Val d'Aosta, Tiziana Alga Numero 92, dalla Lombardia, Giada Cattaneo Numero 93, dal Trentino Alto Adige, Marica Prealta Numero 94, dalla Romagna, Aliusca Guzman Numero 95, dalla Toscana, Deglia degli Innocenti Numero 96, dal Lazio, Erika Carrera Numero 97, dalla Campania, Marianna Perrunno Numero 98, dal Molise, Sara Cardillo Numero 99, dalla Puglia, Angelica Gianfrate Numero 100, dalla Sicilia, Angela Caccamo